A te, Andrea. Starnazzando no, questa era l'incipit di una famosa puntata dell'altra domenica, perché quella che avete era la puntata in cui Renzo Arbore cominciò dicendo starnazzando, piovono galline volanti all'altra domenica, perché questa che avete ascoltato era Ruben and the Jets, All Night Long del 73, che tra il 1976 e il 1979 è stata la sigla dell'altra domenica, glorioso programma condotto e ideato da Renzo Arbore, che sfornò una nidiata di grandi talenti alla televisione. Renzo Arbore sempre numero uno, c'è poco da fare. Amiche e amici miei, ma non dall'avventura, buonasera, siete sulle magiche onde di Radio Libertà. Questo è Zoom, il drive time in mezzo ai fatti. Io sono Antonino Danna e questa è la puntata di oggi, martedì 24 settembre dell'anno del Signore 2024, puntata numero 847. Cominciamo la nostra trasmissione. Vi ricordo, date il sangue, in ospedale serve sempre, salverete vite umane. Chi salva una vita umana salva il mondo intero. Secondo appello, andate su radiolibertà.net, che non è soltanto un sito sul quale voi vi potete informare su chi siamo, il palinsesto, scaricare i podcast, ma anche sostenere la radio. Attenzione, è anche un giornale online, ergo, amiche e amici miei, ma non dell'avventura. Fesso chi non legge radiolibertà.net, perché essendo appunto un giornale online troverete, lo avete appena sentito, il nostro direttore responsabile Giovanni Sallusti con i suoi Liberamente, le videopillole, i giornali commentati da Giulio Cainarca, Vittorio Feltri, le firmissime e molto altro ancora. Quindi ricordate radiolibertà.net per la vostra informazione croccante. Saluto il nostro Lorenz Dumbria, che è al momento in plancia comando e mi permette di proiettarmi fino ai vostri padiglioni auricolari, nonché alle vostre retine all'interno delle vostre pupille. Questo se ci state seguendo attraverso il canale 252 con una smart TV, oppure attraverso l'app, il canale Facebook, il canale YouTube, Twitch, noccioline e caramelle. E adesso andiamo a dare una bella occhiatina anche alle coordinate, diciamo così, dove alle coordinate a cui incrociamo 0292947222 se volete telefonarci, oppure 340 670 9659 se avete voglia di intervenire attraverso la zappa o WhatsApp. Cosa c'è nel menù di stasera? Stasera facciamo una svolacchiata in Germania alle 18:30 con Roberto Giardina, che da par suo ci racconterà come Scholz ormai si trova davanti a un bivio. Allora, o vanno alle elezioni anticipate dopo la randellata che la coalizione a semaforo ha preso nelle ultime elezioni regionali, Lander, anche grazie soprattutto all'affermazione dell'AfD, oppure un anno ancora di stenti e poi si va alle elezioni ordinarie, perché i tedeschi, a quanto pare, davanti all'idea delle elezioni anticipate, diciamo che si agitano non poco, ma stanno diventando per certi versi un po' italiani. Poi stasera abbiamo In attesa di giustizia con l'avvocato Claudio De Filippi. Noi torniamo a occuparci del killer delle vecchiette, questo extracomunitario che aveva, questo algerino, se non ricordo male, che aveva ucciso, si era accusato dell'omicidio di 8 signore molto anziane in Puglia alla fine degli anni 90. Ci sono 8 persone che, dice l'avvocato De Filippi, sono vittime del più grosso errore giudiziario mai avvenuto nel continente europeo. E poi ancora Fabio Mendolara, che ci parlerà di quello che c'è all'interno del telefono della boccia, che cosa c'è che cosa riguardano le denunce penali da parte di Gennaro San Giuliano. A proposito, domenica gioca Vibonese Pompei allo stadio Luigi Razza Vibo Valencia. Ci sarebbe da andare a seguire la partita, vi dico la verità. Io quando ho letto sta cosa vi confesso che mi sono divertito non poco. Ma adesso abbiamo una telefonata. Pronto, chi è là? Eccomi, Michele Caruso. Oi Michele, ciao. E voilà, bonsoir, saluti e baci, noblesse oblige, chéri mon amour, madame, monsieur, comment ça va bien?
Todo bien, amico, vai col punto. Come hai trascorso le tue festività, così, queste ferie estive, in vacanza? Dove sei stato di bello? A casa, al caldo, a leggere libri. Solo Ferragosto, giusto la festa di Ferragosto, no? Sì, no, sì, questa roba qui, per cui questo è. E io sono stato ad Isola di Caporizzuto, Le Castella, sai, dal Beato mare te. cristallino, spiagge incontaminate, l'altra bella Calabria, Sì. D'altronde dall'etimologia deriva dal greco kalos ebros, terra d'ogni bene, e noi siamo Certo, conterranei. No. ha voglia. Spero che, come nella scorsa stagione, anche quest'anno Zoom, il drive time in mezzo ai fatti, venga finita del microfono d'oro. Meriterebbe questo premio perché è veramente una trasmissione di approfondimento gradevole e interessante. Dunque vado con il mio editoriale, se posso, Vai. da intervistista d'opinion leader, quali sono ospite nel tuo programma, vado. Sì. Ok? Vai. Il punto di Michele Caruso su Radio Libertà, la Talk Radio. La Presidente del Consiglio, Giorgia Meloni, impegnata in una delle 3 giorni della Grande Mela a New York, ha preso parola all'evento nell'ambito dell'Assemblea Generale dell'ONU, Organizzazione Nazioni Unite. Non esistono nazioni di serie A e di serie B. Gli individui nascono tutti liberi ed uguali. Poi ha parlato di una sicurezza internazionale sempre più precaria a causa delle sfide di oggi, a partire dall'inaccettabile guerra russa nei confronti di una nazione sovrana da tutelare come l'Ucraina. La necessità di affrontare le grandi sfide di oggi, della guerra in Ucraina, il conflitto bellico in Medio Oriente, la Terra Santa, alle guerre nascoste di cui nessuno ci fa sapere in Africa, fino alle insidie create da uno sviluppo incontrollato dell'intelligenza artificiale, e l'importanza di farlo nel quadro del multilateralismo internazionale è fondamentale to cure. Su questo in primis si è concentrata, lontana da qualsiasi hubris, nel suo breve intervento la Premier Giorgia Meloni al vertice del futuro nell'ambito della 79esima Assemblea Generale delle Nazioni Unite da New York, dove ha mosso codesto Jacques. Viviamo un tempo di crisi, però le crisi nascono sempre da una opportunità che bisogna saper cogliere. Del resto la parola crisi deriva dal greco crisis, che significa scelta, decisione. Le crisi costringono a mettersi in discussione, a schierarsi, non consentono di tentennare, ha detto la Meloni. Nessuno Stato da solo può riuscire a governare le crisi del nostro tempo, per questo l'Italia, che è Stato sovrano, continua a essere una convinta sostenitrice del multilateralismo e della sua istituzione più rappresentativa, che è l'ONU, nella quale ogni voce viene ascoltata in seno alla medesima, il luogo nel quale siamo chiamati ad imparare, a capirci e a rispettarci. Ecco il ruolo del multilateralismo, non un club nel quale incontrarsi per scrivere inutili documenti zeppi di buoni propositi, ma il luogo nel quale si devono fare i conti con l'urgenza delle decisioni da prendere. La Presidente del Consiglio Meloni è anche tornata su un tema caro alla sua agenda nazionale ed internazionale, l'intelligenza artificiale. La politica garantisca un controllo umano dell'intelligenza artificiale, ha asserito, per scongiurare gli scenari catastrofici nel caso venisse utilizzata non per il bene comune ma per divaricare ulteriormente gli equilibri globali. E vado a concludere, è importante anche il suo intervento che c'è stato in merito al piano Mattei, esempio di nuova cooperazione basato sul rispetto dei diritti. In questo ambito, secondo la Premier Meloni, va ripensata la cooperazione tra nazioni. L'Italia, aggiunto, sta provando a farlo con il piano ambizioso Mattei, piano di investimenti pensato per cooperare con le nazioni africane attraverso un approccio che non è né paternalistico né caritatevole né predatorio, basato sul rispetto e sul diritto umano per ciascuno di competere ad armi pari. Per la Meloni è la nostra ricetta per promuovere lo sviluppo di un continente troppo spesso sottovalutato, per costruirne la stabilità e garantire un diritto che fino ad oggi è stato negato a troppi giovani, il diritto a non dover emigrare, e che ci sia una discrezionalità nell'accoglienza.
nel rispetto delle leggi italiane. Da Michele Caruso, grazie e buona serata. Benissimo, grazie a te Michele. Noi proseguiamo la nostra trasmissione, il telefono è sempre aperto 029294 7222 oppure 340 670 9659. Andiamo a dare un'occhiatina adesso alle ultime notizie, l'annuncio di Maggi. Il referendum sulla cittadinanza, scrive l'ANSA, raggiunge 500.000 firme. La consultazione è promossa da diverse realtà, tra cui Più Europa, Schlein, non fermiamoci. Andiamo a vedere, perché a questo punto lo chiedo a voi se siete favorevoli o contrari e perché. Il referendum sulla cittadinanza promosso da diverse realtà, tra cui Più Europa, scrive l'ANSA, ha appena raggiunto le 500.000 firme richieste. Lo annuncia, interpellato dall'ANSA, il segretario di Più Europa, Riccardo Maggi. Il quesito propone di dimezzare da 10 a 5 anni di residenza legale continuativa il termine dopo il quale i cittadini stranieri possono ottenere la cittadinanza italiana. Si tornerebbe a quanto previsto dalla legislazione prima del 92 e ci si allineerebbe a quanto stabilito in diversi altri stati UE, spiega Maggi. Gli italiani dimostrano una grande voglia di partecipazione e di non essere rassegnati al modo ideologico con cui questo governo tratta temi centrali per il futuro del paese come la riforma della cittadinanza. Grazie a tutti quelli che hanno creduto a questa possibilità in condizioni difficilissime, prosegue Maggi, che sottolinea inizialmente erano pochissimi. Il segretario di Più Europa ringrazia anche tutti i soggetti del comitato promotore, le personalità che hanno firmato, gli attivisti. Chiediamo agli italiani di continuare a firmare nei prossimi giorni, dando ancora più forza a questa iniziativa popolare. Interpellato sui tempi del referendum, Maggi spiega ci deve essere prima il vaglio d'ammissibilità della Corte Costituzionale a febbraio, poi prevediamo il voto in primavera, che io ricordi dovrebbe essere la Corte di Cassazione, ma diamo per buona la dichiarazione di Maggi. Bene, adesso però è il momento di Qui Parlamento. Lorenz, se sei pronto, manda pure la sigla. Qui Parlamento.
Qui Parlamento. In quanti ti promettono trasparenza, ma alla fine ti ritrovi sempre con la bocca chiusa e non puoi dire quello che pensi? Radio Libertà non ha filtri né censure. Ascolta la gente e parla come la gente. A te la linea. Grazie Lorenz. Allora, ero l'attendente del Kaiser, era l'anno 1967, questi erano i Bruzzi, gruppo calabrese che faceva la musica beat. Io ho anche un disco dei Bruzzi, Miss Love You del 69, un bellissimo 45 giri che peraltro è color giallo trasparente, caro il mio Lorenz, di che se sto a raccontarti del 45 giri, figlio mio, veramente mi fai sentire, mi sento veramente invecchiato quando ti racconto queste cose. Orbene, le 18:33 minuti e 46 secondi sulle magiche, magiche, magiche onde di Radio Libertà. Antonino Danna al microfono con voi per Zoom, il drive time in mezzo ai fatti. Allora, visto che avete ascoltato fischiettare l'attendente del Kaiser da parte dei Bruzzi, noi andiamo in Germania, dove Roberto Giardina ci aspetta per una conversazione sui risultati delle ultime elezioni. Saranno elezioni anticipate? A proposito, ma la Germania quanto è alla canna del gas parlando di economia e quanto lo è Scholz parlando di politica e quanto molto altro? Beh, state a sentire che cosa ci siamo detti. Vai pure, Lorenz. E allora questa sera è tornato a trovarci un amico, oltre che prima di tutto un rispettabilissimo e valente collega che è Roberto Giardina. Roberto Giardina scrive anche su Italia Oggi, ma per lungo tempo ha scritto per importanti quotidiani dalla Germania, un profondo conoscitore della Germania. E noi torniamo a parlare con lui in quel di Berlino perché naturalmente ci sono state di nuovo le elezioni locali, le elezioni regionali, anzi, in Germania, però stavolta l'onda nera, la marea nera che avrebbe dovuto sommergere la Germania non c'è stata, anche se stamattina tu pubblichi
un'interessante analisi su Italia Oggi, nella quale, che brutta figura che fa Scholz. Che è successo? Ma naturalmente per il cancelliere socialdemocratico la vittoria del suo partito SPD nel Brandeburgo, che è la regione che circonda Berlino, dove lui abita, ha preferito vivere a Potsdam, la capitale locale, piuttosto che a Berlino, a 30 km dal suo posto di lavoro. E poi a casa sua ha perduto, nel senso che ha perduto personalmente. La vittoria è del leader locale, Wojcik, che ha condotto una campagna elettorale contro la linea politica del governo centrale e ha pregato Scholz, che è suo amico personale, di non farsi vedere al suo fianco durante la campagna. Dice: meglio che stai fuori, così io. E lui è riuscito a vincere, però con una puntata poca alla vigilia ha detto: se l'AfD mi supera anche di un voto, io, pur avendo una maggioranza magari relativa, mi dimetto. E quindi proprio negli ultimi giorni ha guadagnato 4 punti, ha superato l'AfD, il partito dell'estrema destra, ma per un'incollatura. È stata una vittoria al photo finish, come dire, secondo gli sportivi. Ha superato l'1%, circa 20.000 voti. Adesso questi 20.000 voti possono essere interpretati come una vittoria del governo centrale? Certamente no. Quindi Scholz in realtà è una vittoria amara, che è una sconfitta mascherata. Sì, ma poi appunto il candidato locale non lo ha voluto come a tirargli la volata, il che mi sembra una bruttissima cosa, cavolo. Cioè, ma è diventato così inviso nel suo stesso partito, nell'SPD. Ma sì, in realtà un po' lo è sempre stato. In realtà l'SPD è la vecchia socialdemocrazia, è il partito socialdemocratico più vecchio al mondo, nato a metà dell'Ottocento, è sempre spaccato in due, fra un'ala, diciamo, di centro pragmatica e un'ala di sinistra che naturalmente è più estremista. E questi, diciamo, la base ha sempre contestato Scholz. L'hanno nominato come candidato alla cancelleria nel 2021 proprio così, perché non avevano altra scelta, a malincuore. Ecco. Adesso, quindi lui in realtà è una brava persona, è un politico senza carisma ed è un debole, quindi cerca di barcamenarsi. Questo era il suo difetto. Ma di questo passo, insomma, tu dicevi stamattina, tra l'altro, adesso con chi si governa a livello regionale? Ci portiamo la nuova sinistra di Sara, come si dice? Wagenknecht. Ecco. Oppure si governa portandosi in casa l'SPD? Cioè, come si fa sempre per fare questa convenzio ad excludendum di AfD? No, perché l'AfD ha conquistato il 29%, cioè diciamo un terzo degli elettori, e vota per l'estrema destra. E adesso con questo 30% ha conquistato una sorta di veto per tutte le leggi che hanno bisogno del 2/3 dei voti per essere approvate, quindi continueranno a influire e a bloccare la politica regionale per altri 5 anni. Quindi è stata una vittoria di Pirro, per usare una frase fatta. Quindi, però anche lì bisogna vedere, questa AfD viene così stigmatizzato, demonizzato come tutti i nazisti, tutti i razzisti. Secondo le analisi sono il circa il 20% è estremista, gli altri 80% votano perché delusi dagli altri partiti. Nello stesso Brandeburgo credo che 50.000 voti sono passati dall'SPD all'AfD, altri 50.000 dai cristiano-democratici all'AfD. I liberali sono scomparsi, sono scesi sotto l'1%, quindi spariti. Ma molti dei liberali hanno votato o per Sara o per l'AfD, erano tutti razzisti a loro insaputa. Ieri erano democratici e oggi sono diventati razzisti. Sono in realtà, come avviene in Italia, si vota, diciamo, per disperazione o a dispetto. Certo, però c'è anche un altro fatto, voglio dire, capisco che l'AfD nasce, come dici tu, 20% neonazisti e l'80% tutta gente incazzata, ma a un certo punto tu prendi i voti e vai anche a governare. Ma questi dove sono stati primo partito, dove sono arrivati al potere? Stanno dimostrando di saper fare qualcosa o sono semplicemente appunto
lo sfogo dell'incazzatura della gente che magari alle prossime elezioni piglia e vota CDU in massa come se non ci fosse un domani? Ecco, questa è una bella domanda. Naturalmente non sono arrivati al potere all'alto livello, non hanno ancora conquistato nessun governo regionale, però già a livello, diciamo, a livello comunale, come avviene anche in Italia, c'è già una collaborazione fra chi vota, tra diciamo, sindaci dell'AfD e assessori del socialisti o cristiano-democratici, perché dicono ma quella è uno che lavora bene, è un amico nostro, lavoriamo insieme, quindi a livello, alla base, insomma, non vengono demonizzati, sono tutte situazioni molto locali e conquistano molti voti, soprattutto nell'ex Germania Est, perché sono politici locali, non vengono da fuori e si capiscono fra di loro. Ecco, questo dicendo è un discorso pratico, non politico. Ecco, tanto per gradire. Sì. Ma insomma, qui mi pare che la situazione sia la stessa che si era creata attorno a Vox in Spagna e che si è creata anche attorno a Fratelli d'Italia negli anni in cui i sondaggi davano il partito di Giorgia Meloni in crescita e poi naturalmente è arrivata a guidare il governo. Ma non è che niente davvero qui assisteremo a una normalizzazione dell'AfD che diventerà esattamente come Vox, però mentre in Spagna li chiamano post-franchisti, in Germania li chiameranno post-nazisti. No, ecco, adesso c'è stata un'intervista molto importante domenica sera con Joachim Gauck, che è l'ex Presidente della Repubblica e anche lui è uno dei pochi politici, personalità sopravvissute dall'unificazione, quindi lui ha detto in un'intervista fatta per un'ora tu con una giornalista in TV, dice ma non si può dire che sono nazisti e abbiamo risolto il problema, bisogna capire perché questi elettori sono delusi e sono così anche, come dici tu, incazzati, e bisogna cercare di conquistarli, ma se tu continui a insultarli li perdi per sempre. Ecco, è proprio questo il punto, che è lo stesso discorso di quando in Italia dicono che ci sono i fascisti al potere, scusami, il governo più a destra della storia e tutto il resto. Ma perché c'è questa paura della destra in Europa? Ora, al di là della Germania, ma perché, voglio dire, io e te siamo italiani, però c'è un governo di destra e abbiamo visto gente che è andata all'estero, segnatamente Enrico Letta, a dire se vince la destra in Italia c'è il rischio per la democrazia. Vorrei dirtelo perché tu stai a Berlino e giustamente non lo sai, ma vorrei dirti che la notte qui noi giriamo tranquilli, non c'è nessuno che arriva con il Ford Falcon, ti caricano in macchina, ti drogano, ti danno le mazzate, ti mettono in un sacco, t'ammanettano e poi ti buttano dall'aereo sopra il Tirreno come facevano quei porci dei generali argentini nel 76. Non succede in Italia, vorrei che lo sapessero tutti, ragazzi, non accade questa cosa. Ma infatti io naturalmente ho dei problemi con i miei amici berlinesi, perché devo sempre dire ma guardate che l'Italia non è fascista. Allora naturalmente poi devo dire ma io non avrei mai votato per la Meloni, però lì noi non siamo un paese fascista. Adesso soprattutto sui giornali è cominciato a cambiare, nessuno osa più criticare l'Italia per la Meloni, perché sennò diventa un boomerang. Se l'Italia è fascista, la Germania è nazista, e quindi anche tu parlavi della destra, l'estrema destra ha vinto in Austria, in Francia Macron è con le spalle al muro. In realtà cosa sarebbe avvenuto in Italia se non avessimo un governo in grado di funzionare da 4 mesi, 4-5 mesi, perché Macron in realtà è in un vicolo cieco. Quindi è tutta in Olanda, in Belgio, in Svezia si va verso destra, quindi evidentemente la politica non solo nazionale ma europea ha indicato tutti i cittadini. Infatti, ma allora a questo punto che cosa ne sarà di Scholz e del suo governo? Intanto quanto tempo ha ancora di mandato innanzi a sé? A un anno, perché si torna a votare alle elezioni nazionali a settembre dell'anno 21. E questo infatti la stessa domanda se la fanno a Berlino: quanto può durare Scholz? E vale la pena di sopravvivere per un anno logorando? È meglio
andare subito alle elezioni anticipate. Le elezioni anticipate sono uno shock per la popolazione, perché sono avvenute solo 3 volte in tutta la storia della Repubblica Federale, dalla fine della guerra, e per eventi eccezionali. Quindi potrebbe essere interpretato come una sconfitta, una resa di fronte all'AfD, all'estrema destra, che avrebbe un vantaggio, ma diciamo peggio di così non può andare, forse vale tentare il tutto per tutto. Scopriranno che è bello essere italiani, scopriranno che è bello sciogliere una legislatura dopo 2 anni. Hai ragione, anche i liberali, come dicevo prima, nel Brandeburgo sono scesi allo 0,8% nei grafici delle elezioni, non venivano neanche nominati, non venivano messi nel grafico come gli altri piccoletti, partiti, movimenti senza importanza, perché lo 0,8 non esiste più. Allora i liberali sono anche accusati della crisi del governo nazionale, perché il loro leader, che è il ministro delle finanze, Christian Lindner, da vecchio liberale, lui anche però è giovane, non vuole assolutamente andare in rosso, quindi è contro i debiti e la fissazione dei tedeschi, che ha anche creato dei problemi a noi e a tutti gli altri europei, no? Quindi in realtà diciamo che un minimo di debiti è una specie di volano per l'economia, per riprendere ad andare avanti. Cioè, i debiti dipendono da come tu usi questi soldi. Se li sprechi è un suicidio, se li investi bene è una chance. Senti, ma in tutto questo, no, io l'altro giorno stavo facendo benzina alla mia Alfa e pensavo a una notiziola che arriva appunto dalla Germania, cioè i grandi marchi dell'automobile tedesca, segnatamente la Volkswagen, la fabbrica che fa quell'automobile lì che si chiama come quel gioco con le mazze lì, che la Golf. E sai, la mia religione non mi permette di pronunciare certi nomi. No, scherzi a parte. La Volkswagen, da un lato, per esempio, sta killerando il marchio Seat, che sparirà e resterà solo Cupra. E in più, oltre a questo, è venuto fuori, quindi riposizionerà Seat a fare i monopattini, gli scooter elettrici, ste robe qua. Mentre invece l'altra notizia che arriva dalla Germania è che l'elettrico non tira. E questo significa anche altri posti di lavoro che si sono persi. Cioè, a me pare un po' come la storia, tu te la ricorderai di sicuro, di quando nel 71 la Rai in Italia disse: guardate che noi da gennaio 72 possiamo trasmettere già a colori le nostre trasmissioni. Le fabbriche italiane in massa si prepararono alla produzione di televisori a colori, poi spuntò la Malfa, Ugo La Malfa, il padre, e disse no, c'è una questione morale, gli italiani diventeranno spendaccioni, con la TV a colori la dobbiamo rimandare. La TV a colori è arrivata 7 anni dopo, quasi, nel febbraio del 77, e nel mentre sono fallite tutte le fabbriche italiane eccetto la Mivar, gloriosa Mivar. Allora, non è che qua in Germania con sta storia dell'elettrico rischiamo che davvero vediamo sparire qualche fabbrica tedesca, qualche marchio tedesco. Allora, il tuo paragone hai fatto bene a farlo, perché esatto, perché Ugo La Malfa anche lui era una brava persona, ma con le brave persone in realtà a volte creano disastri, perché voglio dire, la morale va benissimo, non dico che la politica deve essere immorale, ma certe idee, certe scelte devono essere pratiche. Tutto il mondo vedeva la TV a colori, noi le vediamo in bianco e nero, e naturalmente le nostre fabbriche hanno chiuso. I Verdi vogliono salvare il mondo e tanto hanno messo in pericolo i posti di lavoro, è per questo che perdono voti, perché la Volkswagen vuole chiudere 2 stabilimenti, perché non è mai avvenuto nella storia della Volkswagen da quando la creò Hitler. Uno dimentica che la Volkswagen la sede è Wolfsburg vuol dire il paese del lupo. Il lupo era il soprannome di Hitler, diciamo. Adesso queste cose non c'entrano più niente, però fa parte della storia tedesca. Per la prima volta chiude 2 stabilimenti, i tedeschi si sentono subito in pericolo e, essendo di natura pessimisti, vedono subito il disastro dietro l'angolo. Sono in pericolo 15.000 posti di lavoro alla Volkswagen.
Quindi è chiaro, adesso se vuoi una macchina elettrica in Germania te la vendono con 40% di sconto, nessuno la vuole. 40% di sconto? Sì, oltretutto a Berlino fa freddo d'inverno, quindi le batterie quando scende a 15 sotto zero durano ancora meno. Se io devo andare da Berlino a Francoforte, come fare Roma-Milano, io ho 500 km con un'auto elettrica non la faccio. Devo caricare la batteria sull'autostrada e magari perdo 3 ore se sono in coda a una palina. Pensa, a meno 15 la benzina non gela. No. E il diesel gli mettono l'additivo, per cui non c'è problema, se no fa la paraffina e ti sporca gli iniettori. Ecco, queste sono le incertezze del mestiere. Ecco, quindi diciamo che Scholz però non è la malfa. No, Scholz non è la malfa, ma adesso per esempio per fare per l'Unicredit che vuole scalare la Commerzbank, e lui si è schierato contro, no? Sì. Cedendo ai sindacato, si chiama Verdi, anche questa all'italiana si chiamano Verdi per la sigla, sono il sindacato dei dipendenti pubblici, degli impiegati e dei funzionari, che dice temiamo per i posti di lavoro. In realtà tutti i giornali economici e finanziari, a Francoforte, l'Handelsblatt, che è il primo quotidiano economico tedesco, dice no, sarebbe meglio per la Commerzbank che è in difficoltà che entri l'Unicredit, creerebbe posti di lavoro, non li farebbe perdere. Ma Scholz ha reagito da vecchio tedesco e ha chiuso, no? Perché ti ricordi che a me 30 anni fa, quando la Pirelli voleva comprare la Continental, fabbrica di gomme, tutta la Germania si è schierata contro, anche tutta l'opinione pubblica è diventata come una partita di calcio, come osano gli italiani comprare una fabbrica tedesca e adesso una banca tedesca, no? Gli italiani. Mamma mia. Non puoi ragionare in questa maniera, devi ragionare in maniera concreta. Mi dispiace, questi restano sempre quelli che misero il disco a 78 giri di O Sole Mio quando Nuvolari vinse su Alfa Romeo contro Audi e Mercedes perché loro non avevano previsto la vittoria dell'italiano. Mi dispiace, ma restano sempre quelli. Cioè l'italiano che non si può comprare la banca tedesca o la fabbrica tedesca, complimenti, non è razzismo questo. Ma come ai tempi di Schumacher e della Ferrari, no? Allora sì. le vittorie erano sempre di Schumacher, no? Mentre Schumacher diceva ma vinco anche perché guido una Ferrari. Appunto, però no, vabbè. Questo sciovinismo io, perdonami, non l'ho mai capito. Contenti loro. Senti, per concludere questa nostra conversazione, ringraziandoti del tuo tempo, Roberto, adesso qual è il prossimo scoglio su cui Scholz andrà di sicuro a sbattere? Ma Scholz intanto già è l'enigma di questa Sara Wagner, che è un nome per gli italiani difficile da pronunciare, perché lei è l'unica con un partito nato a gennaio che già è arrivata per Brandeburgo quasi al 14%, quindi non si può formare un governo senza di lei. Allora, collaborare con Sara no, hanno già cominciato a demonizzarla. Anche lei è razzista perché dice non si può accogliere chiunque venga da noi, bisogna anche dire chi non merita di essere accolto va rimandato indietro, chi compie attentati e diventa un criminale va rimandato a casa sua. È un'opinione ragionevole. Lei è figlia di uno studente iraniano che studiava in Germania Est, non puoi accusare di essere razzista. Lei poi per la guerra in Ucraina dice ma io non sono per Putin, però ogni guerra si conclude con colloqui di pace, bisogna raggiungere una pace ragionevole. Certo. Non si può pensare che Zelensky naturalmente è costretto a dirlo, io batto Putin, cioè la Russia ha sconfitto Napoleone, ha sconfitto Hitler e perde davanti a Zelensky. Si può battere Putin solo se scendiamo in campo tutti noi, c'è la NATO, c'è la terza guerra mondiale. E lei dice io sono contro la terza guerra mondiale. È chiaro che votano per lei. Beh, ma d'altronde c'è anche modo e modo di ottenere la pace. Guarda, è che lei è di sinistra, ma se dicesse pace con onore, praticamente farebbe il verso a Richard Nixon quando parlava del Vietnam, la pace con onore in Vietnam. Sì, appunto, pace con onore, io mi ricordo ancora le immagini della fuga da Saigon,
tutti abbiamo tutti, noi forse no, noi no, ma la fuga da Kabul in Afghanistan solo 2 anni fa, cioè gli americani se ne vanno dall'Afghanistan e dopo pochi mesi iniziano la crisi in Ucraina. Cioè, bisogna anche rendersi conto che io non sono anti-americano, sono vissuto con gli scrittori americani, con i film americani, tutto, ma loro dalla fine della seconda guerra mondiale hanno perso tutte le guerre locali, tutte. È vero, non ne hanno capito molto, tranne aver vinto la prima guerra del Golfo. Senti, per una battuta proprio e chiudiamo. L'Italia quando è nei guai ogni volta, sia essa una partita di calcio, una guerra o un problema diciamo così politico, si dice ci affidiamo allo stellone, e i tedeschi a chi si affidano? Ma i tedeschi a nessuno, perché loro appunto c'è un modo di dire tedesco che dice mancano 5 minuti a mezzogiorno, vuol dire mancano 5 minuti al disastro, alla catastrofe, cioè loro si aspettano sempre la catastrofe e sono sempre meravigliati che gli italiani siamo sempre sull'orlo della catastrofe, certe volte anche oltre, non ce ne accorgiamo e quindi ne usciamo fuori. E quindi dice, per loro è il miracolo dell'italiana, che è un po' anche è un complimento razzista, noi siamo superficiali e quindi ce la caviamo, questo sotto sotto questo vuol dire, però in realtà noi alla fine usciamo fuori, loro anche, però sono sempre sollevati da 2 guerre perdute in maniera disastrosa, da l'unificazione tedesca che ha costretto a ricostruire un paese ridotto in macerie dal regime comunista, quindi alla fine ce la fanno anche loro, ma di natura sono pessimisti. Il problema è che non si facciano prendere dall'angoscia e dal panico e compiano scelte sbagliate, questo è tutto. Ecco, allora che Dio ce la mandi buona. Prima a loro, però. Grazie. Grazie a te, Antonino, a presto. Porta con te ovunque Radio Libertà. Scarica la app per smartphone o tablet dal tuo store o dal sito radiolibertà.net. Cosa aspetti?
Eccoci qua alle 19:52 sulle magiche onde di Radio Libertà per In attesa di giustizia, il nostro spin-off di Zoom che va in onda ogni martedì e che si occupa della giustizia nel nostro paese. Io intanto voglio ringraziare il nostro Lawrence che ha mandato in onda niente po' di meno che Ornella Vanoni con Una ragione di più del 1969, e in effetti noi abbiamo una ragione di più non per dire addio, ma per chiedere ancora giustizia per il caso del killer delle vecchiette. Allora io voglio salutare al telefono i miei due co-conduttori, che sono gli avvocati nell'ordine, prima le donne, Gianna San Micheli e l'avvocato Claudio De Filippi. Buonasera entrambi. Salve, buonasera. Bentrovati. Allora, mentre io adesso faccio intervenire in trasmissione il signor Montemurro, possiamo cominciare a ricordare ai nostri ascoltatori appunto la questione del killer delle vecchiette di cui ci stiamo occupando. Alla fine degli anni 90 c'è stato un assassino che ha ammazzato in Puglia una serie di signore di una certa età, diciamo con i capelli bianchi. Venne soprannominato il killer delle vecchiette e per questa storia sono state condannate 8 persone. Come non è, il vero assassino si è accusato di questi 8 delitti, è un islamico, era, correggetemi se sbaglio, un algerino o un tunisino? Un tunisino, il quale ha detto no, io devo scaricarmi la coscienza, queste donne le ho uccise io, e però quest'uomo non ha scontato il carcere per questi omicidi. Ci sono altre 8 persone, qualcuno si è anche suicidato, già che c'era, per questa vicenda, e queste persone attendono la revisione del processo e sono anche loro appunto in attesa di giustizia. Stasera noi ecco qua che andiamo a contattare il nostro ospite, il signor Montemurro, che tra poco sarà in diretta con noi. Ecco che si sta, vediamo un po', Skype dovrebbe mandare in onda la telefonata, vediamo un po'. Voi mi sentite, sì? Sì. Perfetto. Ecco, intanto vediamo se sta squillando questa benedetta. Pronto? Signor Montemurro? Sì, sono io, buonasera. Buonasera, benvenuto qui su Radio Libertà. Io sono Antonino Danna, con me ci sono gli avvocati De Filippi e San Micheli. Allora, chi di voi due vuole spiegare la situazione del signor Montemurro? Intanto benvenuto. Buonasera. Prego. Ciao. Allora, buonasera. Signor Montemurro, in merito appunto alla sua vicenda giudiziaria, ce la vuole raccontare? Sì, certamente. La mia vicenda giudiziaria è cominciata nel 1997, quando fui arrestato. Precisamente la persona che morì era mia zia, la donna che mi aveva cresciuto sin da piccolo. La sera del 4 aprile 1997, tra il 4 aprile e il 5 aprile fu ammazzata questa signora. Quando io stavo rientrando a casa la trovai morta per terra in un lago di sangue. Subito chiesi aiuto al pronto soccorso, dopodiché fecero intervenire i carabinieri di Massafra. Dopodiché videro che non si riusciva a risolvere niente, mi portarono in caserma per cominciarmi ad interrogare. Ad un certo punto mi cominciarono a maltrattare con calci, pugni, confessa che sei stato tu, tutte quelle cose, quelle parole là. Minacce, ho subito parecchie minacce dai carabinieri precisamente. Dopodiché fui arrestato, il fermo giudiziario. Fui arrestato, condotto in carcere a Taranto, e lì è cominciato, diciamo, il mio calvario. È cominciato.
In che senso il mio calvario? Perché la maggior parte della gente del mio paese, conoscendomi, sapeva che tipo di persona ero, che non potevo fare una cosa del genere. Non potevo fare. Dopodiché vado a processo e vengo condannato dal pubblico ministero a primo grado a 23 anni di reclusione e la Corte d'Assise è scesa a 18 anni di reclusione. La giovane età, mai appartenuto a nessun gruppo delinquenziale e roba varia. Vado in appello, l'appello mi conferma la Corte d'Appello e dopodiché la Cassazione mi conferma la condanna a 18 anni quando vado in Cassazione. Dopo tutti questi anni mi sono fatto 12 anni di carcere, ingiustamente io, perché sono stato indotto a confessare una cosa che non ho commesso, un reato che non ho commesso, quando io ho sempre detto che non c'entravo niente per quel delitto. E la magistratura non mi ha mai creduto precisamente, quello è. Dopo, all'epoca dei fatti, io ero fidanzato a Mottola, in un paese vicino a Massafra, e quando successe il fatto mi trovavo con la mia ragazza a Mottola. Furono interrogati in caserma dei carabinieri anche mio suocero, la mia fidanzata, tutta la famiglia, e non fu creduta ancora io mi fossi messo d'accordo con loro di dire quelle cose là. Dopo, la sera che poi mi portarono in caserma, mi trovavo con degli amici anche, con la paura hanno detto che non ci siamo incontrati quella sera del delitto, diciamo. Tutta questa qua è la vicenda che si è creata intorno a me, tutta questa, che ho subito pressioni e tutto, capito? Ecco, io devo fare una precisazione a questo punto, perché lei fa chiaramente delle accuse molto gravi nei confronti dell'Arma dei Carabinieri e dice insomma che lei è stato picchiato, i eventuali testimoni a suo favore sono stati intimiditi, quindi io devo precisare che lei si assume la responsabilità di queste dichiarazioni, perché chiaramente qua non siamo in tribunale, siamo nel corso di una trasmissione e naturalmente io non ho qui l'Arma dei Carabinieri che può rispondere, per cui è chiaro che queste cose lei le dice sotto la sua responsabilità, non sulla mia, io mi devo dissociare, ma detto ciò, giustamente. Ecco, lo precisiamo a scanso di equivoci. Il signor Montemurro è stato condannato per calunnia perché ha dichiarato queste cose, quindi lui è già stato condannato, capito? Quindi ha già avuto un processo in cui lui ha sempre detto queste cose, anche nell'ambito delle udienze, e l'hanno condannato per calunnia. Però attenzione, il fatto che è interessante secondo me che sta dicendo oggi è questo: lui dice che lui aveva un alibi, giusto caro? Avevi un alibi? Sì, certo che avevo l'alibi. Ecco, come si chiamano questi con cui eri quando appunto avevi l'alibi che poi tu dici che avrebbero ritrattato per paura? Come si chiamano questi? Allora, uno era Notari Stefano Saverio e l'altro era Gigante Angelo. Scusa, non ho capito i nomi. Uno si chiama? Notari Stefano Saverio e l'altro era Gigante Angelo. Gigante? Sì, Gigante Angelo. Sì. Benissimo. E poi tu dici che c'erano anche altre persone che hanno visto che tu non eri lì perché avevi un alibi, perché stavi andando altrove quel giorno. Spiegami perché. Sì, ero a Mottola dalla mia ragazza, ero precisamente. Come si chiama la tua ragazza? Carriero Rosalia. È stata sentita anche lei dall'autorità giudiziaria? Certo che è stata sentita anche lei ed è stata interrogata anche sia in caserma che in tribunale. E cosa ha dichiarato? Che all'ora del fatto mi trovavo con lei, all'ora del delitto. Ecco, è stata creduta? No, non è stata creduta. Quindi non sono stati creduti nessuno di coloro che dicevano che tu non potevi essere perché eri altrove. È giusto. Perfetto. Volevo chiederti questo, ma tu hai detto che la zia, secondo tu, si chiamava come te, Montemurro, la signora? Sì, Montemurro Grazia. La zia non ti ha fatto solo da zia, ma anche da madre e da nonna, giusto?
Giusto, sia da madre che da nonna, perché sin da piccolino lei mi ha cresciuto. Sì. Quindi i rapporti con la zia com'erano? Com'erano i rapporti? Erano ottimi i rapporti con la zia, erano ottimi. Non mi ha fatto mai mancare niente. Quindi il movente che ha detto la sentenza, quale sarebbe il movente? Cioè la spiegazione È che io l'ho ammazzata per eredità, che dopo di eredità non c'era niente. C'era solamente qualche casa e quel poco di pensione che prendeva lei alla fine. Quindi c'era qualche bene, ma nulla di più che potesse spingerti a ucciderla addirittura, no? È giusto, certamente. Sì. Allora, quando hai saputo che invece si è autoaccusato il serial killer di cui Antonino Danna ha già fatto menzione inizialmente quando tu non c'eri, quando hai saputo che c'era un serial killer che diceva di essere stato lui? Finalmente io diciamo che mi sono messo l'anima in pace, perché io ho sempre dichiarato di essere estraneo a quel delitto alla fine. Sì, ma quando l'hai saputo? Io l'ho saputo nel 2005. La prima volta lo seppi nel 2005, che ne parlò il TG5, parlò. La sera sotto Natale era precisamente. Che io ero in carcere, mi trovavo in carcere a Padova e degli amici della sezione mi chiamarono: Mimmo, siccome io facevo il lavorante lì, Mimmo, vedi che stanno parlando di te in televisione a Canale 5 al telegiornale. Subito mi feci aprire la cella dalla gente e andai a sentire cosa si stava dicendo. E si era fatto avanti il tunisino, mandando una lettera al mio ex avvocato che dichiarava di essere stato lui a commettere l'omicidio precisamente. Come si chiamava il tuo No, ex niente, avvocato? finite signora. Prego? Il tuo ex avvocato, come si chiamava? Camillo De Luca. Ecco. Tu dicevi che praticamente il tunisino, ti faccio questa domanda, l'hai mai conosciuto? No, mai, anche perché quando doveva arrivare lui, diciamo, nel carcere dove mi trovavo io, trasferivano subito me, proprio per non farmi incontrare. Tu non l'hai mai incontrato, non hai mai potuto No, parlare. mai conosciuto, mai avuto a che fare, mai parlato con questa persona, mai niente. Un'ultima domanda, poi se mai do spazio a Gianna se vuole fare qualche domanda, vuole rivolgerti qualche domanda. Ma io volevo dirti, com'è avvenuta la confessione? Già hai spiegato, ma materialmente com'eri? Eri in una caserma? Dove stavi? Chi c'era? In caserma. La prima volta che ho confessato io, diciamo, perché ho subito tutte le pressioni che ho subito, i maltrattamenti, le botte. Sì. Alla fine, per non prendere più botte, ho detto sì, vabbè, lasciatemi stare, sono stato io, portatevi in carcere, perché non stavo capendo più niente di quello che stava succedendo. Quando hai confessato, c'era un avvocato, c'era il tuo avvocato, c'era il PM, c'era qualcun altro? No, quando ho confessato, all'inizio, diciamo, quando sono stato arrestato, che ho confessato, c'era l'avvocato De Luca, che era come avvocato d'ufficio, che non ha fatto niente per difendermi. E la seconda volta? La seconda volta davanti al pubblico ministero in carcere, perché fui minacciato dai carabinieri che vai in carcere prenderai altre botte dagli agenti di custodia e anche dai detenuti. Quindi tu hai confessato per paura, diciamo, secondo quello che sì, ho confessato per paura, sì, benissimo. Allora, ma per paura ho confessato. Ultima domanda. Ma tra la prima confessione e la seconda sono identiche o sono diverse? Si contraddicono o sono coerenti? Come sono queste due confessioni? Ma io penso che siano coerenti, penso. Sì, no, perché dopo dopo un po' di giorni mi venne a trovare l'avvocato in carcere, l'avvocato De Luca, e chiesi io che volevo parlare con il pubblico ministero, perché dovevo ritrattare la confessione. Il pubblico ministero si presentò al carcere dopo 5 mesi e 12 giorni, quando ho ritrattato tutto io. Perché dice che in quel periodo era impegnato con gli altri casi di omicidio che stavano succedendo in Puglia a donne anziane.
Ecco. Quindi tu avevi chiesto abbastanza subito di ritrattare. Sì, io già dal quarto o quinto giorno avevo richiesto di parlare con il pubblico ministero e di ritrattare. Dopodiché si presentò dopo 5 mesi e 12 giorni al carcere. Un'ultimissima domanda, ma il modus operandi del presunto serial killer, perché lui se l'è accusato, perché tu dici non sono stato, come è stata uccisa la zia? Materialmente. Come è stata uccisa? Che gli hanno tagliato la gola. Cioè è stato un taglio netto della gola o è stata una spillata nella giugulare? No, questo non saprei dirlo, so che è stata tagliata la gola, so. Non hai chiarezza su come è stato il taglio, cioè se è un taglio di punta o un taglio di lama, insomma, sostanzialmente. Giusto. Sì. Ho capito. Gianna, vuoi fare qualche domanda al signor Montemurro? No, allora io volevo dire in realtà che effettivamente c'è un grosso problema di orari per quanto riguarda l'omicidio della signora Montemurro, proprio perché l'imputato aveva un alibi, aveva più di un alibi, aveva i due alibi che lui ha indicato, ma anche lo zio che era sempre stato con la nonna per tutta la sera e se n'era andato con la sorella, quella. Sì, con la sorella, esatto. E se n'era andato secondo quello che lui aveva dichiarato alle 22:35, ma poteva essere anche più tardi, in ogni caso dopo la fine del programma Super Quark che loro stavano guardando. Ed è un problema grosso perché praticamente il delitto dovrebbe essere avvenuto in meno di 15 minuti, più o meno dalle 22 alle 22:15, perché dalle 22:15 l'imputato fu sempre accompagnato da qualcuno, quindi da queste persone che lui ha indicato sono state con lui tutta la sera e lo hanno anche detto poi sia ai carabinieri che in udienza. Quindi il problema più grosso della sentenza era quella di far combaciare gli orari con gli alibi che erano stati detti e per la verità è un alibi è un orario che non viene neanche molto chiarito. E, tra l'altro c'era anche un barista che può anche testimoniare quali erano gli orari effettivi e che può aver visto e che può averti visto tra le 22 e le 22:15 quando poi ti hanno raggiunto questi due ragazzi con cui tu poi hai passato l'intera serata e con cui poi hai scoperto anche il cadavere della signora. Giusto. Quindi cioè, la ricostruzione della sentenza è alquanto confusa perché non riesce a collocare un orario del delitto reale. E poi voglio anche dire che in questo procedimento si è condannato, così come negli altri, esclusivamente sulla base di queste confessioni, che sono meramente sottoscritte e scritte a mano, tra l'altro, da altre persone, dagli ufficiali. Quindi non sono confessioni che sono state riprese o registrate, sono solo sottoscritte. E non è olografa la confessione, confermi Montemurro questo particolare? Cioè tu l'hai solo firmata la confessione o l'hai redatta tu di tuo pugno? No, l'ho solo firmata, alla fine mi hanno detto firma, hanno insistito dicendo firma i fogli. Chi l'ha scritta? I carabinieri. Quindi tu non hai redatto olografamente la confessione, ma l'hai solo sottoscritta, quindi te l'hanno riletta, immagino, te l'hanno riletta? Certo. Quindi questo modus operandi, diciamo, è una confessione, doveva esserci forse un PM, un pubblico ministero, una stenografia, qualcosa. Giusto. Questo è quello che dice l'avvocatessa Gianna. Ecco, scusa se ti ho interrotto, Gianna, di pure. No, poi volevo anche dire che dato che la sentenza sia basata solo su queste confessioni che non sono riscontrate nei fatti, perché effettivamente l'orario del delitto non è neanche chiaro, avendoci
appunto ha avuto l'imputato molti alibi, tutti diversi tra loro, nel senso che tutti davano un orario che combaciava con la sua prima ricostruzione, perché lui fu fermato la prima volta e sporse lui denuncia per quello che era accaduto alla nonna, e da quel momento in poi non è più tornato a casa, o correggimi se sbaglio, perché rimase sempre a disposizione dell'autorità, che in qualche modo lo interrogò per tutto il giorno, e poi lui confessò circa alle 18 del giorno seguente, ma sembrerebbe, almeno dalla ricostruzione della sentenza, che già dalle 16 in poi il PM non c'era più. Quindi in questo periodo qua è maturata la sua, come dire, la sua necessità di firmare di sottoscrivere questa confessione. E per il resto la sentenza non ha alcun altro appiglio, mentre ci sono molte prove scientifiche che possono essere fatte, che potevano essere fatte, che possono essere rifatte anche adesso nell'ambito della revisione, in particolare con riferimento al coltello e anche e soprattutto con riferimento a delle impronte che già erano state rinvenute sul luogo del delitto, ma che non furono mai analizzate. Quindi oggi si può anche verificare effettivamente se quelle impronte erano del serial killer, come è successo per un altro di questi imputati di cui abbiamo già parlato, perché appunto un carabiniere del RIS di Roma ha fatto volontariamente il controllo delle impronte che furono trovate nell'abitazione di un'altra di queste signore anziane decedute, e verificò appunto che le impronte erano quelle del serial killer. Questa è una cosa che può essere fatta anche in questo procedimento, dove effettivamente risulta che siano state rinvenute e repertate delle impronte che però non sono mai entrate nel processo. Quindi abbiamo motivo di credere che possa esserci una revisione del processo anche per Montemurro. Quando avete intenzione di presentare questa richiesta di revisione? Allora, noi intendiamo presentarla non appena avremo tutti i documenti che riguardano questo processo, perché li abbiamo chiesti da molto tempo. Il signor Montemurro è venuto da noi solo recentemente, però noi, appena lui è venuto, abbiamo cercato tutti i documenti che possano provare la sua innocenza, però ancora facciamo fatica ad avere l'intero procedimento, soprattutto quello che riguarda l'indagine fatta dalla Procura. E quindi una volta che noi avremmo l'intero quadro, a quel punto saremmo in grado di depositare l'istanza di revisione, però già abbiamo visto che ci sono delle prove che possono scagionare il signor Montemurro completamente. Signor Montemurro, lei che cosa si aspetta adesso? Lei ci crede nella giustizia? Diciamo che all'inizio ci ho creduto, Dopo diciamo che quel credere sulla giustizia italiana onestamente è svanita, perché da tutto quello che ho subito io non ci ho creduto più onestamente. Ora come ora devo essere sincero, è come dire che una mucca va volando, in cielo va volando una mucca e tutti guardano il cielo ma non vedono niente alla fine. Poi la giustizia in Italia è fatta in questo modo, è fatta. Avvocato De Filippi, noi alla giustizia ci crediamo, ci possiamo credere anche in questo caso, direi. Non credere alla giustizia significa negare lo Stato di diritto e ritornare alla violenza, e quindi questa è l'alternativa che non può essere neanche considerata. Mi rendo conto che dopo tanti anni un cliente che vede frustrate tutte le sue aspirazioni alla verità, alla giustizia, che sono sorelle, diceva qualcuno, un filosofo, e che comunque danno origine alla speranza, e questo mi sembra che fosse Sant'Agostino, praticamente la speranza in Montemurro non deve morire. E noi siamo qua per dargli speranza, ma non una speranza vana e una speranza senza fondamenta, ma una speranza perché già il fatto di raccontare la sua storia con tutte le vicissitudini che ha subito, una specie di Giobbe in terra, che si vede tutte le disgrazie inanellate una dopo l'altra, ma alla fine non perde la speranza, è la cosa più importante. Io dico sempre questo, che per fare questo lavoro di revisione penale serve la fede. Ecco, chiaramente non posso limitarmi alla fede religiosa,
perché però è un esercizio veramente pesante per chi non ha quella religiosa, secondo me. Per cui diciamo che, ribadisco l'aspetto, non voglio essere ovviamente blasfemo, ma nell'ambito della Bibbia c'è scritto che Dio è al fianco degli innocenti. Per chi non crede rimane la speranza di giustizia terrena, però questo discorso non va bene. Quindi noi tutte le volte che sentiamo revisione pensiamo sempre che debba essere a sua volta revisionata. E visto che questa radio è una radio politica, perché viene sentita da parlamentari e addetti ai lavori della politica e quant'altro, sicuramente può essere interessante lanciare l'idea di revisionare il processo di revisione. E come abbiamo visto col caso di Olindo e di Rosa non funziona, ma purtroppo non è che non funziona solo in quel caso, ma non funziona in generale. La revisione deve essere potenziata. Io dico sempre che al fianco degli avvocati che operano in questo settore ci deve essere la Procura della Repubblica. E come nel caso di Barillà, L'uomo sbagliato, libro di Stefano Zurlo, che poi è diventato film, ci debba essere un aiuto da parte della Procura. Non la Procura che dice è inammissibile il ricorso, ma la Procura che aiuta, come nel caso di Barillà e come nel caso di Cancella. Molto bene, allora grazie a tutti voi e al piacere di ritrovarci tra una settimana per continuare a parlare in attesa di giustizia. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a voi, buonasera. Buona serata. Lorenz, manda pure lo stacco, andiamo. Porta con te ovunque Radio Libertà. Scarica la app per smartphone o tablet dal tuo store o dal sito radiolibertà.net. Cosa aspetti? Ho deciso che ti amo per davvero, dai, non ci credi, sono sobrio, non lo vedi? Baby, ora che lo sai, tutto è più facile per me, così facile, yeah. Mai sono stato così ubriaco di universo, baby. Ora che lo sai, tutto è più facile per me, così facile, yeah. You see, you know I got a good thing. Yes, I do. You know what I'm talking about. You think I was just mad? Let me tell you something. Woo! So I just say it to you, but I know Ora che lo
lo sai, tutto è più facile per me, così facile. A te la linea. Secondi sulle magiche onde di Radio Libertà. Zoom in questa sua ultima parte si avvia alla conclusione. Vi ripeto, Antonino Danna al microfono con voi. Vedete, noi raccontiamo ovviamente questi casi in attesa di giustizia, e anche questa sera abbiamo ascoltato una persona che comunque ha espresso tutta una serie di posizioni, di accuse verso l'Arma dei Carabinieri e così via. Mi corre l'obbligo ovviamente di dire che io mi dissocio da tutto questo, perché chiaramente non posso accettare una cosa del genere. Naturalmente sono dichiarazioni che restano in testa al soggetto che le fa e non a me o alla radio, e non sono ad esse imputabili in alcun modo, luogo o forma. Orbene, allora si sono fatte, però abbiamo il dovere con questa rubrica di raccontarvi anche quello che succede dopo le aule, dopo i processi. Succede qualcosa e allora qualcuno chiede una revisione del processo. E allora sì, parliamo di attesa di giustizia, almeno dal punto di vista di chi propone questi appelli, chiaramente, e di chi ripropone queste revisioni, scusate, non questi appelli. Va bene, allora il telefono è aperto, 0292947222, se avete voglia di dire la vostra. Ve lo chiedevo a inizio puntata, ridurre il tempo di permanenza in Italia da 10 a 5 anni per la concessione della cittadinanza italiana. Questo perché quest'oggi la raccolta firme per il referendum sulla cittadinanza ha raggiunto quota 500.000, per cui adesso ci sarà tutto il procedimento che porterà alla valutazione entro il 10 febbraio prossimo della possibilità di ammettere o meno il referendum. Se il referendum sarà ammesso, questo significa che in una domenica di giugno del 2025 saremo chiamati tutti quanti ad andare a votare, e ovviamente ci sarà bisogno del quorum per approvare o respingere naturalmente questa cosa. È chiaro che sarebbe troppo facile dire andatevene al mare, se non siete d'accordo fate saltare il referendum. Io, se il referendum dovesse essere ammesso, ritengo in coscienza di dover andare a votare no. Perché non sono favorevole alla riduzione del tempo di permanenza, per la precisione dimezzare da 10 a 5 anni di residenza legale continuativa il termine dopo il quale i cittadini stranieri possono ottenere la cittadinanza italiana. Questa è la domanda, scrive Lanza. Quindi lo pongo a voi nei termini in cui più o meno lo troverete in cabina elettorale. Volete voi che siano dimezzate da 10 a 5 anni, che sia dimezzato da 10 a 5 anni il tempo di residenza legale continuativa in questo paese per poter chiedere la cittadinanza italiana? Sì o no? Però se mi dite sì o se mi dite no, mi dovete dire anche perché, che così ne parliamo un pochettino. 029294 7222 oppure le vostre zappe 340 670 9659. Lorenz, se ci sono nelle zappe, comunque tu giramele, che così diamo un'occhiatina. Personalmente io credo che ridurre il tempo no, non sia giusto. Non sia giusto, perché entrare in una comunità, assimilarsi ad essa, non lo puoi fare in 5 anni. Poi se guardiamo al tempo, alla burocrazia e tutto quello che corre, io continuo a pensare che 10 anni sia un tempo adeguato, perché ridurlo significherebbe soltanto mandare un messaggio in fondo: venite tutti qua, vi fate 5 anni di residenza legale in Italia, l'importante è che la residenza sia in Italia. Capito qual è il punto? L'importante è che la residenza sia in Italia, non che abbiano un lavoro, no, che possano dimostrare dove vanno, cosa fanno, eccetera, eccetera. No,
10 anni, 5 anni in residenza legale. Dopodiché ti prendi anche la cittadinanza europea, chiaramente, perché essere italiani significa anche far parte dell'Unione Europea, con tutti i diritti annessi e connessi. Significa avere diritto alla sanità nel nostro paese, avere diritto a tutto questo, e tutto questo in virtù solo di 5 anni di residenza legale. Poi se hai lavorato, se non hai lavorato, se hai pagato le tasse, se non le hai pagate, eccetera, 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 questo non importa. Allora, vedete, io penso ai nostri bisnonni, vista la mia generazione. I nostri bisnonni che nei primi anni del Novecento sono andati in America e non ci sono andati col barcone, come vi raccontano quando vogliono fare pietismo. Ci sono andati con i transatlantici. E nell'andare con i transatlantici, quando sbarcavano, dovevano dimostrare di avere soldi addosso, di avere un visto, di avere già la possibilità di un impiego e un indirizzo di residenza dove andarli a cercare. Qui l'unica richiesta che viene fuori, vabbè, state 5 anni di residenza legale continuativa, che poi vediamo. Residenza legale continuativa, attenzione, significa che tu puoi anche stabilire che risiedi, che ne so, a Valguarnera Caropepe in Sicilia, dico il primo paese che mi viene in mente, o a Bassano del Grappa, però poi non si sa se tu ci stai continuativamente, giorno e notte, eccetera, eccetera. Cioè, voi vi rendete conto che nel caso dell'eredità Agnelli stanno facendo i giudici stanno lavorando sul fatto che Marella Agnelli, a quanto pare, nel paese svizzero dove riteneva di essere residente, dove diceva di essere residente, a quanto pare sarebbe stata, secondo i ricorrenti, sarebbe stata vista 4 o 5 volte in non so quanti anni, e quindi allora, se vale il criterio della residenza prevalente, si deve applicare la legge italiana e non quella svizzera. E qua invece basta che uno arriva, va al comune, io sono residente qua, dopo qualche giorno viene il vigile urbano, verifica che tu sei residente là, dopodiché fai quello che vuoi. Che fai? Dove vai? Chi sei? Hai un lavoro? Non hai un lavoro? Da 10 a 5 anni. Io voto no. Mi dispiace, ma io voto no. Va bene, andiamo a vedere altre news per quanto riguarda questo globo terracqueo, e vedete, non è una questione di razzismo, ma è una questione che l'immigrazione è una cosa seria. L'immigrazione non si gestisce con il pietismo, non si gestisce con la faciloneria, non si gestisce con un terzomondismo d'accatto, 3 palle un soldo. Invece alle 19:33 la DN Kronos, ragazzi, questo è veramente che sembra di stare dentro Futurama, Futurama con il professor Zoidberg, Farnsworth e tutti gli altri. Sentite qua, donna suicida con la capsula per morire, arresti in Svizzera, scrive la DN Kronos. Si tratta del primo utilizzo della controversa Sarco, la capsula che provoca la morte saturando l'aria d'azoto. Arresti in Svizzera nell'ambito di un'inchiesta aperta dalla procura di Sciaffusa dopo la morte di una donna con la controversa capsula suicida Sarco, nome derivato da sarcofago. Si tratta del primo utilizzo della capsula che provoca la morte saturando l'aria d'azoto e si sarebbe verificato in un capanno situato in una foresta del canton Sciaffusa. Proprio ieri la ministra della Sanità Elisabeth Baume-Schneider ha dichiarato durante il question time al Consiglio nazionale che la capsula suicida Sarco non è conforme alla legge. In estate i ministeri pubblici di diversi cantoni, tra cui quello di Sciaffusa, hanno annunciato che avrebbero avviato procedimenti penali se la capsula fosse stata utilizzata nel loro cantone. Ve lo dico in calabrese, mondo pacciu, mondo pazzo, e non voglio aggiungere altro. Va bene, senti Lorenz, si sono fatte le 19:40, a questo punto noi chiudiamo la trasmissione con il faccia a faccia con Fabio Amendolara, che ci racconta delle ultime news sul caso Boccia, soprattutto sulla denuncia che è stata presentata dall'ex ministro Sangiuliano. Avete visto ieri
Staffelli di Striscia la Notizia consegnare il tapiro, peraltro ferito sulla fronte, con gli occhiali da sole alla signora Boccia. Vi ricordo appunto che domenica ci sarà Vibonese Pompei allo stadio Luigi Razza di Vibo Valentia. Sarebbe interessante andare a seguire la partita. Comunque noi ci auguriamo che sia un match insomma interessante come sempre. La Vibonese, vi dico la verità, ha un po' stentato, però domenica scorsa con l'Ocri un bel gol, chissà che non venga su un altro bel gol anche domenica contro il Pompei. Vedremo. Va bene, noi chiudiamo qui, adesso parola a Fabio Amendolara, valentissimo collega della Verità, poi ci salutiamo con Gino Paoli che canta Senza fine del 1961, senza fine come questo programma. Del resto avete, tra l'altro, permetteteci, scusiamo per il ritardo, festeggiamo così sia Ornella e Gino Paoli che a distanza di un giorno hanno compiuto 90 anni. Grazie per essere stati con noi. Alle 20 c'è Aria Fritta, quindi restate con noi perché sarà una puntata come sempre frizzantissima, e soprattutto ricordate che malgrado tutto the best is yet to come, il meglio deve ancora venire. Appuntamento a domani 18:05 trattabili sulle nostre magiche onde. Vi ha parlato Antonino Danna. Buonasera. E allora questa sera è tornato a trovarci Fabio Amendolara, valentissimo cronista di Nera e non solo, per la Verità, e non nel senso che per la Verità cioè è per il quotidiano La Verità e anche per Panorama. Allora, caro Fabio, senti, io ieri davo un'occhiata al pezzo che hai scritto insieme a Tonino Laghi a proposito di Lady Boccia che è indagata, poi abbiamo visto anche come si dice, il tapiro d'oro che è stato consegnato alla pompeiana esperta, e mi pare però che qui si stia scadendo nel penale e non poco, insomma, mi pare che E allora questa sera è tornato a trovarci Fabio Amendolara, valentissimo cronista di Nera e non solo, per la Verità, e non nel senso che per la Verità cioè è per il quotidiano La Verità e anche per Panorama. Allora, caro Fabio, senti, io ieri davo un'occhiata al pezzo che hai scritto insieme a Tonino Laghi a proposito di Lady Boccia che è indagata, poi abbiamo visto anche come si dice, il tapiro d'oro che è stato consegnato alla pompeiana esperta, e mi pare però che qui si stia scadendo nel penale e non poco, insomma, mi pare che stiamo uscendo dal film anni 70 con Alvaro Vitali un po' e qua stiamo entrando nelle aule di tribunale. Che succede? Siamo già abbondantemente nel penale, i reati contestati dalla procura sono anche abbastanza pesanti. E intanto abbiamo questo primo capo di imputazione per attacco appartenente al corpo politico, che è un reato diciamo punito con delle pene abbastanza elevate. Prevede la custodia cautelare, prevede la possibilità di intercettare, insomma è un reato di un certo peso. E poi c'è una contestazione per lesioni aggravate, quindi un po' tutte le indiscrezioni dei giorni successivi all'annuncio da parte dell'avvocato di San Giuliano del deposito della querela, quando si cominciava a sostenere allora l'ipotesi sarà di tentata estorsione, no la privacy, la violazione della privacy, no il furto della fede nunziale, e in realtà abbiamo trovato poi dei capi di imputazione ben diversi e molto più pesanti nel decreto di perquisizione per la Boccia. Ecco appunto, in particolare cosa c'è?
In particolare, più che cosa c'è e cosa cercano gli inquirenti. Nel decreto di perquisizione viene indicato tutto quello che la polizia giudiziaria non ha dovuto tralasciare a casa della Boccia, una volta a casa della Boccia, e praticamente a recuperare conversazioni private, anche quelle nelle quali il ministro veniva indicato con un nomignolo, magari o con un soprannome, ma conversazioni non solo con il ministro, conversazioni anche con altri esponenti di partiti politici, con altri esponenti del governo, con altri esponenti del Ministero della Cultura e in particolar modo con il capo di gabinetto di San Giuliano. Ci dovrebbe essere, almeno questa è l'indicazione che aveva dato l'avvocato di San Giuliano, ritiene l'avvocato che la Boccia abbia in suo possesso una registrazione di una conversazione con il capo di gabinetto e la ritiene, diciamo, fondamentale per la ricostruzione di questa vicenda. Poi per il resto, anche questo avevamo pubblicato per la verità anche un po' in esclusiva, ci sono nell'esposto delle chat, citate delle chat tra San Giuliano e la Boccia, che dimostrerebbero questo rapporto molto burrascoso tra i due, compresa un'aggressione che poi si è trasformata nell'accusa di lesioni, un'aggressione la sera della trasferta del ministro a Sanremo. In diverse trasferte, diciamo così, del ministro la Boccia era a seguito, e anche a Sanremo c'era. C'è una discussione tra i due e San Giuliano alla fine si ritrova con un graffio profondo sulla fronte, diciamo anche abbastanza lungo, un graffio lungo e stretto, che sostiene essere stato provocato con le unghie. Noi abbiamo potuto vedere anche se non sono allegate alla querela, una fotografia che San Giuliano si è scattato davanti allo specchio del bagno di casa sua come una qualsiasi vittima da codice rosso, una foto che gli è servita o che gli servirà per documentare quello che ritiene di aver subito, insomma. Ecco, diciamo così, nel momento in cui questa cosa trascolora nel penale, direi che la signorina Boccia, insomma, possa tranquillamente rientrare nell'anonimato da cui è uscita, visto e considerato che continua a postare immagini sui social, c'è chi la incoraggia, eccetera, eccetera. A me sembra una storia in realtà un po' torbida, in cui, diciamo così, delle loro mutande ce ne frega relativamente niente, ma dal punto di vista, diciamo, politico e penale ce ne frega e come, perché sta venendo fuori, almeno sembrerebbe, sta venendo fuori una signorina molto arrivista, molto pronta a tutto, che addirittura con gli occhiali filmava. Vorrei capire che cosa devi andare a filmare alla camera con gli occhiali, che cosa c'è in quei filmati? Ma qui in realtà, come dicevi, di privato non c'è nulla, è una questione che è tutta pubblica. C'è un ex ministro della Repubblica coinvolto che ha denunciato di aver subito delle aggressioni, dei reati, di essere vittima di reati molto gravi, e quindi chiaramente ce ne occupiamo. Quello che mi lascia un po' in dubbio è la Boccia continua, almeno da un bel po' di tempo, con i suoi detto e non detto, post dove annuncia che può fare delle rivelazioni, lo ripete nelle interviste, ecco, poi però non segue mai del materiale che lo può provare. In tantissimi altri casi, guarda, io mi sono occupato spesso di dossieraggi, di solito il modus operandi di chi, diciamo, mette in atto queste azioni poi viaggia su dei binari diversi, cioè
io annuncio che ci sta del materiale compromettente, poi questo materiale compromettente esce da qualche parte, sulla stampa, se non voglio veicolarlo io in prima persona sui miei social, lo passo a qualche giornalista di cui mi fido, lo faccio uscire in qualche modo. Invece la boccia si muove sempre con ci saranno, diremo, faremo, svelerò, e poi non segue nulla. Quindi io mi sono fatto quest'idea. A mio avviso lei è a conoscenza di un po' di questioni, perché è stata a contatto con il ministro, ha sentito parlarne, come può sentirne parlare un autista di cui ci si fida, come può sentirne parlare qualsiasi persona sta a stretto contatto con un certo potere. Lei probabilmente alcune cose le ha sentite, altre le avrà intuite, però non segue mai documentazione, cioè io ho l'impressione che tutte quelle illazioni che fa, insomma non riesca a documentarle, non ha il materiale per poter andare fino in fondo. Sì, appunto, cioè mi pare che lei ci abbia provato, insomma, l'impressione che se ne ricava è che lei ci abbia provato a ottenere un posto, ma non ci sia riuscito. Questo è un tentativo di vendetta, ma non mi pare che abbia molta roba dentro l'arsenale da scaricare addosso al povero San Giuliano. È così, di solito se qualcuno vuole fare un ricatto, lancia una pietra, poi la lancia la seconda volta, poi fa capire che c'è qualcosa. Poi però se chi è vittima del ricatto non abbocca, non accontenta la controparte, poi di solito escono le questioni, cioè in qualche modo la controparte per alzare l'asticella, per far capire che effettivamente c'è il materiale, comincia a far uscire qualcosa. Invece assistiamo da mesi a dirò, farò, svelerò, ma non è mai nulla. Insomma, diciamo che è un fuoco di paglia, nostalgia canaglia, per citare Albano e Romina. Mi sembra molta fuffa. Sì, anche secondo me. E diciamo così, anzi, potrebbe finire che tutto questo gran casino, tutto questo gran bailamme si potrebbe rivoltare contro la signorina, perché a questo punto, nel momento in cui la magistratura farà le sue valutazioni, le cose potrebbero anche diventare un po' più complicate per lei. Ma io immagino che siano già complicate, perché leggendo il decreto di perquisizione c'è un passaggio che è molto delicato. Sotto il primo capo di imputazione il PM che ha disposto la perquisizione scrive che la condotta è ancora in atto. Essendo un reato, diciamo, che prevede una misura cautelare, una custodia cautelare, prevede di intercettare, prevede, come abbiamo visto, di perquisire, è un reato che permette delle azioni invasive nei confronti dell'indagato. E quello scrivere con condotta perdurante, e con lei che dopo poche ore aveva subito la perquisizione, ha tirato fuori un telefono cellulare che i carabinieri non sono riusciti a portarli via, e ha cominciato a postare di nuovo i suoi soliti messaggi social dicendo Sì. sono operativa, e poi il giorno dopo sono in vacanza in montagna, e poi insomma ha ricominciato. E quindi con la condotta perdurante e in atto, io mi sarei preoccupato al suo posto. Lo dicevo anche in altre interviste. Per l'esperienza, diciamo, da cronista, di solito quando mi ritrovo a occuparmi di queste situazioni, poi la persona perquisita, la persona indagata, di solito corre dai PM per spiegare, anche per far venire meno qualsiasi esigenza cautelare, no? Corre a consegnargli il materiale, insomma, attiva un atteggiamento molto diverso da quello della boccia, che invece non solo non è andato dai PM, solo non ha chiesto un interrogatorio, non solo non vuole spiegare, ma continua a dire adesso vi svelerò quello che c'è di strano al Ministero. Quindi è una situazione molto pericolosa. Sicuramente. Senti, ma
C'è chi ha pensato o comunque ha ipotizzato la presenza o il tentativo di agire in questo modo per provare a destabilizzare il governo. Mi pare che il tentativo però non sia riuscito. Beh, sicuramente ha zoppato il Ministero della Cultura, poi chiaramente è stato sostituito il ministro, però insomma ha tolto San Giuliano dalla sua postazione. E il governo per un po' di tempo è stato un po' in fibrillazione, però credo che abbiano fatto anche loro queste valutazioni, cioè la boccia, se c'è del materiale prima o poi lo deve tirare fuori. È stata inseguita da tutti i cronisti che di solito non sono pro governo. Non abbiamo trovato nulla su Repubblica, sul Domani, sul Fatto Quotidiano, sul Corriere della Sera, su tutti i giornali che di solito qualche, come dire, in una situazione di questo tipo del materiale da poter sfruttare contro il governo l'avrebbero utilizzato. Invece non leggiamo nulla di nulla. L'unica arma che ha è questo continuare a dire allora poi vi dirò quello che c'è, però non salta fuori mai nulla. Immagino che anche con gli occhiali, insomma, le grandi riprese non ce ne siano state, perché i documenti non se ne sono visti. Certo, infatti. E allora, già che ci siamo, insomma, possiamo considerarlo ormai una storia chiusa? Ma credo ancora di no, perché questo procedimento penale da qualche parte dovrà pur portare, quindi aspettiamo di capire come si muovono gli inquirenti. La boccia abbiamo capito come ha intenzione di muoversi. Probabilmente seguiranno delle azioni investigative. E allora resteremo in contatto e vedremo che cosa succederà. Grazie ancora. Grazie a te e ai radioascoltatori.
Avete ascoltato Zoom, il drive time in mezzo ai fatti.